Cabicchia sui calcani, rocchie su torace, gambe messe giuste tra le cosce, ed altri fantasiosi attorcigliarsi che la nocchia inventa ai nostri colpi. È già la casa, porta del cielo, tempo che trovo il senso di ogni luogo. L'ultima si chiama Chiesa dei corpi si ritrovino, che è un verso di questori. Nulla più che come te l'amore, rinuncia e croce, in questa vita, nella sua morte, e poi non è morte perché vive ancora e diffusa nel cuore. Ti consuma e preserva l'attesa che i colpi si ritrovino, si facciano carne, una sola, senza tempo, che cos'è mai il tempo.